Pensiero del giorno, giovedì 7 novembre. Avere tempo per gli altri. Avete mai pensato di mettere a disposizione degli altri qualche ora alla settimana per insegnare a chi non sa o non ha i mezzi per studiare? Avete un cuore particolarmente generoso e non mi è mai venuto in mente di usare questa forza sana per aiutare i poveri e gli emigranti e per restituire il senso della dignità umana nel cuore delle persone? Avete delle qualità speciali per confrontare o per fare le pulizie di casa o per cucinare o per fare vestiti utili con poco o per fare lavori manuali? Guardatevi intorno per vedere chi ha bisogno di voi. Provo dolore quando vedo che ci sono persone che cercano e insegnano come riempire il loro tempo libero. Noi cristiani non abbiamo tempo libero finché c'è sulla terra un malato, un affamato, un carcerato, un ignorante, un dubbioso, un triste, un drogato, un disabile, un orfano, una vedova. Chiara Lubich, estratti del commento della Parola di Vita, gennaio 1979. Parola di Vita, novembre 2024. Lei, questa vedova, nella sua povertà, ha messo nel tesoro tutto quello che aveva, tutto quanto aveva per vivere. Dal Vangelo di Marco, capitolo 12, versetto 44.